La mia vendetta si compie ora! Fratelli miei, siamo nati dalla vittoria! Una vittoria che chiuse la grande guerra e rese possibile il regno del Monte Olimpo. Sorto dalle profondità degli imperi, radicato in un fiume di anime, la nostra montagna emerse dal caos. Insieme ad essa se elevò anche il grande potere degli olimpici. Creammo un mondo di pace, un mondo di prosperità, un mondo che vive sotto l'ombra e la protezione del mio monte. Una montagna assorta a paradigma assoluto di forza e potere supremo. Ora, in questo giorno, quel potere sarà messo alla prova! Un mortale, Kratos, sta cercando di distruggere quanto da me è costruito. Fratelli, mettiamo da parte i rancori che tanto a lungo ci hanno diviso. Ci schiereremo uniti. Lotteremo insieme. E io annienterò questa terribile piaga. L'Olimpo prevarrà! Lotteremo insieme. A presto! A presto! Zeus! Tuo figlio è tornato! Ed è qui per distruggere l'Olimpo! I titani cadranno di nuovo! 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 Libera me! Oh no! Grazie a tutti. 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 Aspetta. Aspetta. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Zeus avrebbe dovuto lasciarti al tuo posto. Non importa quanti dei cadranno, ce ne sarà sempre un altro pronto a sfidarti. Cadranno anche loro. La morte dell'Olimpo è la morte di tutti noi. Allora preparati a morire, Poseidone. Grazie a tutti. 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 Cosa intendi fare, padre? Non puoi più nasconderti dietro la sottana di Atena! Atena è morta a causa della rabbia che ti consuma, Kratos. Cos'altro distruggerai? Gli artigli della morte non mi sconfissero. Le sorelle del destino non riuscirono a fermarmi. E tu non vedrai l'alba di domani! Io compirò la mia vendetta! Moccioso fetulante, non tollererò oltre la tua insolenza! Gaea! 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 Non resisterò ancora per molto! Se ti aiuto, cadremo entrambi. Zeus sta vincendo. La distruzione di Zeus è il motivo per cui mi hai salvato dalla morte. Ti ho salvato per servire i titani. Non negarmi la mia vendetta! Ascoltami bene, Kratos. Eri solo una pedigna, nient'altro. Zeus ormai non è più a far tuo. Questa è la nostra guerra, non la tua! Gaia! Ho vissuto come un guerriero. Sono morto come un dio. Dopo aver subito il più atroce dei sacrifici, mi è stata negata la libertà. Io... Io sconfiggerò l'Olimpo. Io avrò la mia vendetta. Oh! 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 No! Oh! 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 Grazie. No, non finisce qui, Zeus. I cancelli dell'Ader non mi hanno mai fermato! La morte non può fermare chi ha uno scopo, Kratos. Athena! Mi sei mancato, Spartanum. Io... io non... Il mio sacrificio per Zeus mi ha portata a un'esistenza superiore. Mi sembri ancora un'Olimpica. Le apparenze ingannano, Kratos. Sì, anche i figli dell'Olimpo. Può darsi. Ma ricorda, ho la tua lama ad uccidermi. La mia lama era destinata a Zeus. Spiegati in fretta. Mentre parliamo, la guerra per l'Olimpo infuria. E l'umanità soffre. Lascia che soffra! La morte di Zeus è l'unica cosa che conta. Zeus non cederà facilmente come Ares. Per distruggere il re degli dèi, devi cercare la fonte del suo potere. La fiamma dell'Olimpio. Tu che un tempo ti sacrificasti per salvare Zeus, ora cerchi di distruggerlo. Che cosa ti ha fatto cambiare idea? Scorgo verità. Dove premono riusci. Forse queste ti ridaranno fiducia. Queste sono le lame dell'esilio. Ti guideranno nel tuo viaggio verso la fiamma. Ricorda, finché sarà Zeus a regnare, l'umanità non avrà speranza. Distruggi la fiamma, Kratos, e le fondamenta più profonde dell'Olimpo crolleranno. Con l'eha trovato della gamba, mi piace al mondo. E' logico riusciato, dinamici bella riche. Int sometime p Sì! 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 Llatano! Ti sono mancato! Le lane e l'esilio ti saranno d'aiuto. Usai per invocare lo spirito del yous fratelli Spartan amici! Grazie a tutti. È bello sentirti soffrire! Grazie a tutti. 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 tutti. a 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 tutti. la forza. a tutti. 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 tutti. a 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 tutti. su. a tutti. a tutti. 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 a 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 tutti. tu. tu. a tutti. a tutti. a tutti. disse. a tutti. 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 so. a tutti. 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 tu? a tutti. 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 tu. a tutti. tu. a tutti. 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 a tutti.